C'è il movimento senza palla, cercano di aprire la difesa avversaria. Attento qui il difensore che allontana. Con lei della flora, in altre città d'Europa, tenerla da dietro e sbaffare l'aroma. Mentre cucina qualcosa di appetitoso, bere, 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 guardare dei documentari e sull'universo e su come funziona. È la via di Carlito, ma con un lieto fine. Come andare in paradisi, ma senza morire. È una rosa senza spine, delle gem negative. Tra i tuoi amici ci sono delle spie, alla faccia di chi lo va a dire. Willy Willy, neri, neri, casini, problemi. Fammi un applauso con i piedi, ora che sono ancora in piedi. Qua non ti ascoltano quando hai sete e ti stanno addosso quando bevi. Habibi, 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 habibi. Habibi, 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 habibi. Habibi, habibi. Scusa, Bras la Sosa. Mamma, se ma mamma cosa. Quando torno tardi tu sei la mia scusa. Tu sei il mio rifugio se sta porta è chiusa. Volevo fare il pilota. Stare in alta quota. Ma in questi anni di volo Non voglio stare da sola. E quindi hostess. Sono qui. Non lasciarmi così. No. Davanti a tutti così. Tu da sempre sei il mio sogno lucido. Ho da sempre voluto il tuo numero. Che tu fossi la mia babysitter. Che tu fossi la prof di recupero. Sono settimane che ti provo a chiamare. Fai la presa male. Posti foto col cane. Scrive e dici che è il tuo unico amore. Così non vale. Baby, così non vale. Non si fa così, eh? Oh, Willy, Willy. Oh, neri, neri. Casini. Problemi. Fammi un applauso con i piedi. Ora che sono ancora in piedi. Qua non ti ascoltano quando hai sete. Ti stanno addosso quando bevi. Habibi. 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 Grazie a tutti. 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 Ozil. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Reis. Grazie a tutti. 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 e a tutti. Lazzari. Grazie a tutti. e a tutti. Grazie a tutti. Ernesto. Grazie a tutti. e a tutti. e a tutti. e a tutti. c'è il recupero. e a tutti. Ernesto. e a tutti. e a tutti. e a tutti. non penso che... e a tutti. e a tutti. e a tutti. e tutti.